Buonasera, una mia poesia notturno marino. Sei creatura marina, sirena magliatrice dal liveo seno procace, i cui sussurri appassionati del cuore audace s'accordano seducenti con l'ampio respiro del mare. Sei creatura notturna, la luna complice ci guida quando di notte ci rifugiamo sulle spiagge del nostro intimo mare, giusto sull'orlo di sfuma con cui le onde accarezzano i nostri sincroni passi. Il bacio che unisce le nostre labbra lontano proietta le nostre anime verso le stelle che guardano maliziose i nostri nudi corpi intracciati vibrare di passione e di piacere. E quando tutto di noi abbiamo dato e tutto ricevuto, esse ritornano dal loro viaggio celestiale e in noi restano, con noi immobili abbracciati sull'arena appena dorata dagli ultimi raggi di luna, mentre il mare continua a cullare i nostri sogni con la sua cadenzata eterna canzone.